Un paese che andando oltre alla propria bellezza Ha trovato la propria forza Tutti insieme, facendo ognuno la propria parte Abbiamo fatto la differenza Perché è così? Noi c'eravamo Anche se non ci si poteva vedere Noi eravamo lì a combattere con coraggio un nemico invisibile E quando dal mondo torneranno ad ammirarci Troveranno quel sorriso Di chi sa il valore di un abbraccio Di chi sa che stare uniti Non avrà più lo stesso significato Noi siamo italiani Tranquillità tra signore Ditele che andrà tutto bene Grazie ragazzi Grazie Grazie Grazie